Buon pomeriggio. A noi che veniamo dal comune di Pulfero, provincia di Udine, l'onore di aprire questa rassegna. Chi siamo? Nel nostro dialetto sloveno delle valli della Tesone ci chiamiamo Puobi, giovani. 40 anni fa ero giovane anch'io, però siamo ancora giovani perché sono già ragazzi che sono già alla terza generazione del gruppo stesso. Molti ne abbiamo lasciati per strada, quindi questi sono i miei dischi Puobi. Il Signore ci ha fatto nascere sulle Prealpi Giulie, dove il destino ci ha fatto conoscere tre lingue. C'è la lingua nel dialetto sloveno che ancora parliamo in casa ed è la nostra lingua madre, la lingua italiana che a suon di 4, di 5, di 2 siamo riusciti certamente a imparare, e anche ovviamente anche il friulano perché apparteniamo al Friuli. E che cosa cantiamo e come cantiamo? Penso che siamo ancora volutamente uno dei pochi gruppi che ancora cantano a orecchio, come si faceva una volta da noi sui prati, nell'osteria, in Friuli, nelle stalle d'inverno. Era il salotto dei friulani dove si tramandava con i vilotti, con il canto, tutta la civiltà in un popolo, diciamo, abbastanza analfabeta, non stupidi, ma analfabeti sì. Noi riusciamo ancora a mantenere questa tradizione, ovviamente nelle tre lingue. Allora, quella della nostra lingua materna è stata tramandata. La maggior parte dei canti che noi cantiamo sono venuti perché dove nelle famiglie numerose, quelle che non riuscivano a sposarsi, d'estate dovevano andarsene, Friuli da noi come dappertutto. E quando andavano nei territori della Mitteleuropa di allora, quando tornavano portavano da noi i canti in sloveno che avevano imparato durante. Giunti però nel loro paese, cosa succedeva? Che la lingua ufficiale, la lingua slovena, diventava domestica come, e i ritmi diventavano paesani. Ecco, i canti che noi cantiamo nessuno li ha insegnati. Mi dicono che io sono maestro, ma io mi limito a intonare, ma è l'usanza che c'è anche con le villotte friulane di sentire. Allora, chi ha la voce alta entra col primo, l'altro col secondo, col basso, eccetera. E viene fuori il gusto di cantare. Un'altra cosa devo dire, che il canto popolare, così come viene presentato, la parte musicale è relativa, è ripetitiva, è povera, semplice, però il testo che si tramanda, ecco, quello è la sapienza di un popolo che dai nonni, attraverso il canto, fa sentire la propria civiltà ai propri nipoti. Questa è la funzione del canto popolare che noi portiamo avanti. Ecco, la prima canzone con la quale noi ci introduciamo è nel nostro dialetto, e io mi permetterò di tradurre i tre canti che facciamo nel nostro dialetto, onde renderli comprensibili. Le di Scapara, senti come suona bene la campana del Natesone, il suo suono è il più bello. Il più bel posto al mondo è là dove tu sei nato, sulle sponde del Natesone. Ding dong, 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 ding
gruppo lo vedrete scritto sul dépliant. E adesso vi presentiamo, come giusto e doveroso, un piccolo mazzetto, così, bozzato, delle più note e delle più conosciute villotte friulane. Canzoni del canto popolare italiano. E una di quelle che ricordo io
tutti quelli che capiamo la ricordiamo da bambino. Quando la sera, si era già nel letto, passavano le bande dei cantori, ecco, cantavano questo qui, quando ero piccina, piccina. Scommetto che la conoscete anche voi, quelli che avete presente. Quando ero piccina, piccina, mio papà mi portava in città. Yes, and I.
sentire cantare, ma sorpresa delle sorprese, noi abbiamo Barcarò il vero. Eccolo qua. Oh!
che voi.